Salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio.
o martire di Dio, discepolo fedele, che hai segnato nel sangue il patto del battesimo. Tu dividi con Cristo, agnello del riscatto, la croce e la vittoria nel regno dei beati. Intercedi per noi, pellegrini nel tempo, e guida i nostri passi sulla via della pace. Tu libera gli oppressi, sostieni i vacillanti, e radona i dispersi nell'amore del Padre. A te sia lode, o Cristo, parola del Dio vivo, che svegli nel martirio la forza del tuo spirito. Amen. A te, Signore, inneggerò e seguirò la via perfetta. Amore e giustizia voglio cantare. Voglio cantare inni a te, o Signore. Agirò con saggezza nella via dell'innocenza. Quando a me verrai, camminerò con cuore integro dentro la mia casa. Non sopporterò davanti ai miei occhi azioni malvagie. Detesto chi fa il male. Non mi sarà vicino. Lontano da me il cuore perverso. Il malvagio non lo voglio conoscere. Chi calogna in segreto il suo prossimo, io lo farò perire. Chi ha occhi altezzosi e cuore superbo, non lo potrò sopportare. I miei occhi sono rivolti ai fedeli del paese, perché restino a me vicino. Chi cammina per la via integra sarà mio servitore. Non abiterà nella mia casa chi agisce con inganno. Chi dice menzogne non starà alla mia presenza. Sterminerò ogni mattino tutti gli empi del paese, per estirpare dalla città del Signore quanti operano il male. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te, Signore, inneggerò e seguirò la via perfetta. Non togliere a noi, Signore, la tua misericordia. Benedetto sei tu, Signore, Dio dei nostri padri. Degno di lode e glorioso è il tuo nome per sempre. Tu sei giusto in tutto ciò che hai fatto. Poiché noi abbiamo peccato, abbiamo agito da iniqui, allontanandoci da te abbiamo mancato in ogni modo. Non ci abbandonare fino in fondo, per amore del tuo nome. Non rompere la tua alleanza. Non ritirare da noi la tua misericordia, per amore di Abramo, tuo amico, di Isacco, tuo servo, di Israele, tuo
la sabbia sulla spiaggia del mare. Ora siamo umiliati per tutta la terra a causa dei nostri peccati. Ora non abbiamo più né principe, né capo, né profeta, né olocausto, né sacrificio, né oblazione, né incenso. Nel luogo per presentarti le primizie e trovar misericordia, potessimo essere accolti con il cuore contrito e con lo spirito umiliato, come olocausti di montoni e di torri, come migliaia di grassi agnelli. Tali sia oggi davanti a te il nostro sacrificio e ti sia gradito. Non c'è delusione per coloro che in te confidano. Ora ti seguiamo con tutto il cuore, ti temiamo e cerchiamo il tuo volto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Non togliere a noi, Signore, la tua misericordia. Canterò per te un canto nuovo, Dio che dai vittoria. Benedetto il Signore mia roccia, che addestra le mie mani alla guerra, le mie dita alla battaglia. Mia grazia e mia fortezza, mio rifugio e mia liberazione, mio scudo in cui confido, colui che mi assoggetta i popoli. Signore, che cos'è un uomo perché te ne curi? Un figlio di uomo perché tu ne dia pensiero? L'uomo è come un soffio, i suoi giorni come ombra che passa. Signore, piega il tuo cielo e scendi, tocca i monti ed essi fumeranno. Le tue folgori disperdano i nemici, lancia frecce e sconvolgili. Stendi dall'alto la tua mano, scampami e salvami dalle grandi acque, dalla mano degli stranieri. La loro bocca dice menzogne, e alzando la destra giurano il falso. Mio Dio, ti canterò un canto nuovo, suonerò per te sull'arpa 10 corde. A te che dai vittoria al tuo consacrato, che liberi Davide tuo servo. Gloria al Padre e al Figlio
e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Canterò per te un canto nuovo, Dio che dai vittoria. Sia benedetto Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, Padre misericordioso e Dio di ogni consolazione, il quale ci consola in ogni nostra tribolazione, perché possiamo anche noi consolare quelli che si trovano in qualsiasi genere di afflizione, con la consolazione con cui siamo consolati noi stessi da Dio. Infatti, come abbondano le sofferenze di Cristo in noi, così, per mezzo di Cristo, abbonda anche la nostra consolazione. Mia forza, mio canto è il Signore. Mia forza, mio canto è il Signore. È Lui la mia salvezza. Mio canto è il Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Mia forza, mio canto è il Signore. Chi odia la sua vita in questo mondo, la conserva per la vita eterna. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo, e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide e suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo. Salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza. Del giuramento fatto ad Abramo nostro padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E il tuo bambino sarà chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrà innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo.
odia la sua vita in questo mondo, la conserva per la vita eterna. In unione con i santi martiri, uccisi a causa del Vangelo, celebriamo e invochiamo il nostro Salvatore, testimone fedele di Dio Padre. Ci ha redenti con il tuo sangue, o Signore, per i tuoi martiri, che abbracciarono la morte a testimonianza della fede. Donaci la vera libertà di spirito. Per i tuoi martiri, che confessarono la fede sino all'effusione del sangue. Da a noi una fede pura e coerente. Per i tuoi martiri, che seguirono le tue orme sul cammino della croce. Fa che sosteniamo con fortezza le prove della vita. Per i tuoi martiri, che lavarono le vesti nel sangue dell'agnello. Donaci di vincere le seduzioni della carne e del mondo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Suscita nella Chiesa, Signore, il tuo Santo Spirito, che mosse il Vescovo San Giosafat a dare la vita per il suo popolo, perché fortificati dallo stesso Spirito, non esitiamo a donare la nostra vita per i fratelli. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Thank you.